In questo video vediamo la differenza fra aspettare di, aspettare che, con il congiuntivo, e aspettare a, quindi con una preposizione diversa. E poi, già che ci siamo, così come extra, aggiungiamo aspettarsi e aspettarselo. Il verbo aspettare normalmente è seguito da un complemento oggetto. Diciamo aspetto l'autobus o sto aspettando Margherita. Ma non è tanto di questo che parliamo qui, cioè il significato sarà lo stesso, almeno nei primi due casi, ma voglio considerare il caso in cui aspettare è seguito da una proposizione oggettiva, quindi da una frase con un verbo. Ora, se vogliamo mantenere lo stesso significato di aspettare, che abbiamo appunto in frasi come aspetto l'autobus, usiamo aspettare di o aspettare che. Aspettare di più l'infinito è una costruzione implicita e si usa quando il soggetto del verbo aspettare è uguale al soggetto del verbo che segue, del verbo all'infinito. Aspetto di compiere 18 anni per prendere la patente. Sono io che aspetto e sono io che compierò 18 anni, quindi il soggetto del verbo aspettare è uguale al soggetto del verbo compiere. Prima di comprare un'auto nuova, aspetta di vendere la tua. Sei tu che aspetti, in questo caso aspetta è un imperativo, e sei tu che venderai l'auto. Quindi quando il soggetto è lo stesso, usiamo la costruzione implicita aspettare di più infinito. Quando invece abbiamo due soggetti diversi, usiamo aspettare che più il congiuntivo. Aspetto che smetta di piovere per uscire. Sono io che aspetto, ma naturalmente non sono io che smetto. In questo caso ho usato un congiuntivo presente, smetta, che è il congiuntivo presente del verbo smettere. Ho aspettato che finisse il film. Sono sempre io che ho aspettato, mentre il soggetto del verbo finire è il film. In questo caso abbiamo un congiuntivo imperfetto. In tutte queste frasi che abbiamo visto, aspettare ha lo stesso significato, cioè in genere aspettiamo che si verifichi un certo evento. Aspettare invece ha un significato leggermente diverso. Se dico aspetto a vendere l'auto, significa che per il momento non la vendo. Magari ho intenzione di venderla, ma per il momento non lo faccio, quindi non sto aspettando l'evento di vendere l'auto, magari sto aspettando un altro evento, che aumentino i prezzi. Ma la frase aspetto a vendere l'auto significa che in un certo senso faccio una pausa, o meglio prendo tempo, quindi per il momento non la vendo. Se ti dico aspetta a decidere, ancora una volta una frase con un imperativo, ti sto consigliando di non decidere subito. Anche in questo caso, prendi tempo, non decidere subito, aspetta, magari deciderai più avanti. Con questo significato la costruzione è sempre implicita, perché il soggetto del verbo aspettare è sempre uguale al soggetto del verbo all'infinito, quindi abbiamo sempre aspettare a più infinito. La versione pronominale del verbo aspettarsi ha un significato simile a prevedere, magari prevedere qualcosa con un senso di speranza o altre volte anche con un senso di paura, di timore. Gli scienziati si aspettano un aumento della temperatura. In questo caso non c'è sicuramente un senso di speranza, più di timore, ma il significato appunto è gli scienziati prevedono, cioè sono convinti che si verificherà questo evento. Mi aspettavo di più da te. Significa che ero convinto e speravo che tu facessi di più. E naturalmente dobbiamo ricordarci che con la versione pronominale aspettarsi nei tempi composti usiamo l'ausiliare essere. Ho voluto aggiungere aspettarselo non perché abbia un significato diverso, non è uno di quei verbi pronominali con un pronome vuoto come mettercela o farcela, quel pronome là che non si riferisce a niente di specifico. Non è uno di quei verbi. In questo caso il pronome lo, in aspettarselo, si riferisce effettivamente a qualcosa, si riferisce a una frase, per questo usiamo un pronome maschile. Ma
Ho voluto aggiungerlo perché è molto comune in certe espressioni. Per esempio, se stiamo parlando e tu mi dai una notizia inaspettata, per esempio mi dici che la nostra amica Elisa ha deciso di lasciare suo marito, io ti potrei rispondere non me l'aspettavo, oppure non me lo sarei mai aspettato. Significa non mi sarei mai aspettato che Elisa lasciasse suo marito, quindi quello si riferisce alla proposizione oggettiva. E un'altra espressione molto comune è c'era da aspettarselo, che significa era prevedibile, non poteva essere altrimenti. Il governo ha aumentato le tasse. C'era da aspettarselo. Grazie per avermi seguito, se il video ti è stato utile lasciami un bel pollicione e ci vediamo nel prossimo video. Ciao!